Ancora una volta Caltanissetta ospita il grande evento dedicato al calcio dilettantistico siciliano. Siamo con il sindaco di Caltanissetta. Come al solito siamo contenti di ritornare in questa straordinaria città che negli ultimi anni sta correndo notevolmente, e poi questo scenario del Teatro Regina Margherita ci fa capire ancora una volta l'importanza di questo premio. Sì, intanto siamo molto contenti perché con questa amministrazione abbiamo dato veramente grande spazio e soprattutto abbiamo dato un'immagine importante a quello che è lo sport a Caltanissetta. La centralità geografica di Caltanissetta chiaramente Aiuta molto. Aiuta molto. Poi abbiamo un teatro che veramente noi siamo orgogliosi ogni volta che viene utilizzato per i vari eventi, e quindi questo sarà un evento molto importante nel quale verranno premiati i migliori giocatori, coloro che hanno vinto i campionati, gli arbitri e gli allenatori, ed è per noi un dato importante, è tra gli eventi che noi ospitiamo con grande piacere. Settimana prossima o già da oggi cominciano le qualificazioni per il torneo internazionale al tennis club qui a Caltanissetta, che è venuto anche Super Tennis a fare delle interviste, quindi nazionalizzare gli eventi a Caltanissetta per noi è un punto d'orgoglio e soprattutto di richiamo per tutto lo sport e non. Uno sport chiaramente che darà spazio molto ai giovani, perché poi alla fine sono anche il fulcro di quello che può essere il futuro di Caltanissetta. Guardi, noi puntiamo proprio su questo, cioè di avvicinare molto i giovani allo sport. Lo sport distrae dalle futilità, dai momenti di svago inutili, cioè l'uso smodato del telefonino, l'oziare sul divano di casa. Invece svolgere lo sport non solo fa bene chiaramente al fisico e alla mente, ma è un momento di socializzazione, di integrazione e soprattutto di impegno nell'arco della giornata oltre gli studi. Amministrazione comunale sempre molto attenta, adesso che arriva l'estate il grande problema dell'acqua spero che sia soltanto acqua passata. Guardi, il problema dell'acqua, io con le autorità di gestione ovviamente abbiamo un contatto diretto, ma mi faccio forte delle comunicazioni scritte che ho. L'autorità di bacino ha comunicato che noi per quest'anno non avremo i problemi che abbiamo affrontato l'anno scorso, che lei sa benissimo quali sono stati. Drammatici. Molto drammatici, quindi quest'anno non avremo questo problema. Al netto al fatto che la Regione sta intervenendo per poter essere tranquilli, perché è chiaro che l'utilizzo dell'acqua e il fatto che l'acqua ci sia, grazie anche alle piogge che abbiamo avuto, quindi il nostro Lancip al quale ci forniamo ci aiuta. Ovviamente bisogna contemperare le esigenze che poi si verificheranno a seguito anche dell'utilizzo dell'acqua, quindi chiaramente le piogge le aspetteremo. Chiaro. Ma chiaramente non dobbiamo solo pensare a quello, ma anche ad altro, quindi abbiamo anche sollecitato la Regione la risposta è stata proficua, perché sono cominciati i lavori sui dissalatori e altri lavori che cercheranno, perché questa stagione tristissima che abbiamo attraversato, che ha prostrato un po' tutti, cioè non solo i cittadini ma anche noi come amministratori provinciali, regionali e nazionali, chiaramente è un'esperienza che non vogliamo assolutamente ripetere, ma soprattutto l'interesse dei cittadini, che l'ho visti che il fatto che ci siamo molto accorati a questo, perché non solo l'acqua mancava anche a noi, cioè non è che solo perché io sono il sindaco l'acqua non mancava, era lo stesso, però nelle famiglie numerose le problematiche era un grande problema. A distanza di un anno dal suo insediamento, quali sono le cose che sono diventate importanti anche per i prossimi 3 anni? Guardi, l'attenzione nostra è diciamo a 360 gradi, concorsi, personale, l'attività sportiva
l'università, perché praticamente noi abbiamo alla FU abbiamo introdotto in questo organismo le somme che vengono messe a disposizione per quanto ci riguarda dalla Regione. Abbiamo messo le somme per acquistare e ristrutturare la Banca d'Italia. Noi puntiamo molto sulla rinascita del centro storico, che per noi è un fiore all'occhiello, perché non per campanilismo, ma è un dato di fatto, è un certo. bellissimo centro storico, quindi lo vogliamo fare rinascere e dare un'immagine all'ambiente, che è molto importante, e tante altre cose che riguardano la scuola, l'energizzazione. Stiamo facendo un piano di lavoro praticamente E dalle sue parole traspare anche molto ottimismo, e questa è una cosa anche positiva. Guardi, proprio per i cittadini. Le dico una cosa, sì, traspare ottimismo perché ci siamo impegnati, non dico 24 ore perché perché è una frase fatta, ma le 18 ore ce le impegniamo con grande piacere, perché per esempio ora, fra una decina di giorni, con la chiusura delle scuole, cominceremo a sistemare tutte le strade centrali di Caltanissetta. Sono 26 chilometri lineari della città. Chiaramente lei capisce bene, vestire bene, certo, è importante, quindi cominciamo con le strade, perché è un problema e poi soprattutto enorme. questa bretella autostradale che con il suo completamento aiuterà tantissimo. Come anche no? la mobilità. Guardi, anche lì devo dire, anche la bretella che porta a Catania, che praticamente è stata chiusa, l'ANAS ha rispettato i tempi, però devo dire che al tavolo prefettizio Sua Eccellenza il Prefetto e le altre autorità presenti, e compreso l'ANAS, è stata assolutamente collaborativa per poter dare l'opportunità. Lo sa, quando attraversa, io la prima volta che ho ripreso questa strada ero con delle persone in macchina, e mi ho detto: guarda che bello, dice, la strada, cioè l'espressione di vedere che le cose si rende più agevole. Quello che è il nostro interesse è quello di rendere una vita più agevole ai nostri concittadini. Beh, questo è un obiettivo importante, è importante, perché io sono cittadino nisseno, faccio l'avvocato, ho la mia età, però sono molto prospettico molto per i giovani. E questa cosa ci fa tantissimo piacere. Chiaramente l'attendiamo giorno 18, lei rappresenterà Caltanissetta, sarà colui che inaugurerà a tutti gli effetti questo grande galà, sarà in mezzo a tantissimi giovani, con l'auspicio chiaramente, insomma, di vivere con noi questa atmosfera che da 12 anni accompagna il movimento dilettantistico. Sarà un vero piacere. Grazie signor Sindaco. Grazie.